Come potrei trattenerla in me, la mia anima, che la tua non sfiori? Come levarla oltre te all'infinito? Potessi nasconderla in un angolo sperduto nelle tenebre, un estraneo rifugio silenzioso che non seguiti a vibrare se vibra il tuo profondo. Ma tutto quello che ci tocca, te e me insieme, ci tende come un arco che da due corde un suono solo rende, su quale strumento siamo tesi e quale grande musicista ci tiene nella mano. O dolce canto!